Non vediamo le cose per come sono, diceva Jung, ma le vediamo per come siamo. Come possiamo imparare ad avere un atteggiamento positivo, così da avere una percezione del mondo migliore? Imparando a nutrire bene i nostri pensieri. Bene, oggi voglio parlarti di una filosofia di vita molto particolare e molto positiva. È la filosofia Una, la filosofia degli hawaiani. Nell'immaginario comune gli hawaiani vengono immaginati come persone sempre molto allegre, festose, ospitali e in effetti ci sono dei motivi legati alla loro cultura per cui sono arrivati nel nostro mondo occidentale con questa immagine. Quali sono quindi questi principi della filosofia hawaiana detta Una? Ne sono 7. Il primo è Ike, il mondo è ciò che pensi che sia. Ovvero, se io penso che il mondo sia un posto bruttissimo in cui vivere, negativo, pieno di problemi e di difficoltà, per me il mondo sarà così e io vedrò il mondo sotto questa luce generata dalla mia mente. Se invece comincio a pensare che il mondo può essere un posto dove ci sono opportunità, possibilità e cose anche molto belle, se le so individuare, questo genererà il potere della consapevolezza, ovvero la consapevolezza di poter creare, almeno inizialmente nella nostra mente, il mondo come desideriamo che sia. Gandhi diceva: sii il cambiamento che vuoi vedere nel mondo. Se io voglio un mondo migliore, inizierò a lavorare su me stesso. Il secondo principio è Kala, non ci sono limiti. Questo principio genera dentro di noi un potere che è la libertà. Ora, non ci sono limiti, non parliamo di limiti fisici, perché se mi butto da un palazzo, ovviamente, non è che inizio a volare, ma parliamo di limiti mentali. Se io nella mia mente non trovo più limiti, barriere, programmi mentali che causano o determinano certi comportamenti e certi atteggiamenti, questa libertà da tutti questi programmi, da tutti questi pensieri negativi, da tutte queste credenze e convinzioni, non farà altro che liberarmi da un grosso peso che impedisce l'evoluzione della mia persona. Il terzo principio è Makhya, cioè l'energia fluisce dove va l'attenzione. Questo principio genera il potere della concentrazione. Cosa significa la concentrazione? Centrare in un solo punto le nostre capacità mentali. Quindi se io sono ben focalizzato, ben concentrato su un aspetto, su un obiettivo della mia vita, tutte le energie saranno confluite in questo obiettivo, per cui sarà per me molto più facile realizzare qualcosa, raggiungere un obiettivo. Il quarto principio è Manawa, adesso è il momento del potere, dove l'enfasi va data sulla parola adesso. Questo genera il potere della presenza, del qui ed ora, del vivere il momento presente. Quindi non starò a rimuginare sul passato, a preoccuparmi eccessivamente del futuro. Vivrò il momento presente perché adesso è il momento del potere. Quindi è molto importante imparare ad essere presenti in quello che si sta facendo. Il quinto principio è Aloha. Aloha è un saluto hawaiano che viene tradotto generalmente con amare, amore. Infatti il principio dice che amare significa essere felici con o insieme a questo o quello. Quindi è un principio di amore universale, non solo romantico come tra due innamorati, ma verso ogni cosa, verso ogni creatura, verso ogni evento che ci succede, verso ogni nostro progetto. Amare ogni cosa è il potere più forte che può aiutare a generare o a raggiungere degli scopi ed è quindi il potere più intenso, quello che ritroviamo poi in tutte le culture.
potere dell'amore universale nei confronti di tutto ciò che ci circonda. Il sesto principio è mana. Tutto il potere viene da dentro di noi. Noi siamo abituati che sin da piccoli ci affidiamo agli altri, ok? Quando siamo piccoli ci affidiamo ai nostri genitori, poi crescendo questo affidarsi agli altri dovrebbe un po' svanire, dovrebbe un po' limitarsi. Culturalmente siamo abituati ad affidarci ad istituzioni, a guru, a professori, a sapientoni, a tutto ciò che magari esercita un controllo su di noi. In realtà questo principio hawaiano dice che il potere viene da dentro, quindi questo genera il potere della fiducia, la fiducia in noi stessi, l'autostima, perché dentro di noi, avendo la scintilla divina, essendo fatti a immagine e somiglianza del divino, quindi non siamo Dio, ma abbiamo dentro di noi il seme divino, quindi delle potenzialità straordinarie. Una di queste, come abbiamo visto prima, è l'amore. Se quindi siamo consapevoli che dentro di noi abbiamo tutto il potere per realizzare le cose, per affrontare i problemi e per trovare soluzioni, questo genererà questa fiducia e migliorerà notevolmente la nostra autostima, la nostra fiducia in noi stessi. Abbiamo poi il settimo principio, il pono, ovvero l'efficacia e la misura della verità. Ciò che è vero funziona, ma ciò che funziona per me non è detto che funzioni anche per gli altri. Nel Vangelo troviamo queste parole: conoscerete la verità e la verità vi renderà liberi. Ora non esiste una verità assoluta sulle cose, ma dal momento che la verità porta un effetto positivo, efficace, allora quella cosa per me è vera. E quando troviamo la nostra verità, questa ci renderà liberi da tante altre menzogne, racconti, storie, da programmi che ci creiamo noi stessi. Il potere che verrà generato è la flessibilità, ovvero non essere rigidi pensando di avere ragione su ogni cosa, di avere la verità assoluta su questo o quell'argomento, ma la flessibilità ci permetterà di capire che una cosa per noi va bene, ma non è detto che vada bene anche per gli altri. Questi principi sono molto belli perché applicati nella vita quotidiana e facendoli lavorare tra di loro veramente possono portare a una consapevolezza del mondo molto più equilibrata, possono permetterci di fare un ottimo lavoro su noi stessi, sullo sviluppo della nostra personalità. Possiamo definirli dei principi che ci aiutano a raggiungere una spiritualità. Questa non è una religione, è forse più una filosofia, una forma mentis, un modo di pensare che ci può aiutare a crescere, ad evolverci e a migliorarci.